Un po' pescheria, un po' ristorante di pesce. Per tutto il weekend in Prato della Valle a Padova sarà allestito un vero e proprio villaggio fatto di stand e gazebo dove sarà possibile acquistare e degustare il miglior pescato veneto. L'iniziativa organizzata dalla Regione Veneto in collaborazione con il Comune ha l'obiettivo di promuovere e valorizzare tutte le specie ittiche locali. È necessario che tutti conoscano anche le potenzialità delle nostre produzioni, la qualità delle nostre produzioni venete e anche degli stessi imprenditori del pesce, perché in qualche modo dobbiamo far capire che il mercato internazionale è importante, ma anche il mercato veneto. Credo che per esempio se ci sono 65 milioni di presenze turistiche in Veneto e il terzo motivo è l'enogastronomia, bisogna far capire anche ai turisti che magari vanno a vedere città d'arte come Padova che magari il chiedere la qualità veneta del pesce veneto può essere un valore aggiunto. E dopo la tappa padovana, presto l'iniziativa sarà replicata anche in altri capoluoghi di provincia. Dopo questo ci sarà la provincia di Rovigo e la provincia di Verona. C'è stato nei mesi scorsi un'iniziativa del genere del Ministero che è approdata a Treviso, sicché è un circuito per valorizzare le nostre produzioni ittiche. Durante tutta la durata della manifestazione la piazza rimarrà aperta dalle 9 alle 21 e gli stand di degustazione saranno operativi solo durante le ore dei pasti, dalle 11 alle 14:30 e dalle 18 alle 21.